Io me ne andrò nella notte, quando saranno già tutti sopiti, andrò per l'aperta campagna sotto le stelle, ed esse udranno la voce, la nota voce di giorni altri e lontani. Per esse ritroverò le parole obliate e l'obliato fremito e l'impeto e il fuoco di giovinezza. In silenzio m'ascolteranno, siccome m'ascoltavano al tempo andato, né del mio volto vedranno il pallore. Tutto, tutto sarà come allora per esse, dentro la mia anima che avverrà mai.